Musica Cerca il numero, si gira Bene per Caldoro, vediamo la conclusione Il gol, subito il gol di Caldoro Grandissimo gol, Caldoro Chiude Martellone, attenzione Avanza Martellone, il doppio passo per Caldoro In mezzo e c'è l'otto, gol incredibile Allarga per Castriot Ancora Castriot in mezzo per Purgatorio La conclusione, il gol Scusate ma Ricci, ancora Franciaglia Allarga bene per Purgatorio Che velocissimo Purgatorio, la mette in mezzo Il gol, il pareggio incredibile Dell'Eivar Vediamo Rapidi Ancora Rapidi Allarga per Caldoro Perché solo c'è subito il 3-2 di Caldoro Incredibile Simone Ricci Parte Ricci Il gol, il gol di Ricci Il pareggio dell'Eivar Vediamo il lancio lungo Interviene Castriot Vediamo Ricci Castriot attenzione Ancora per Ricci ma Attenzione Castriot Il gol, il gol di Castriot Franciaglia Per Purgatorio Attenzione La mette in mezzo C'è il gol Il gol di Franciaglia Lo scambio tra Franciaglia e Purgatorio Riparte Leibar Ma perde pala subito Vediamo Albini Albini Ancora Albini E c'è il gol Di Albini Ancora Franciaglia Ancora Ricci Avanza Ricci Vediamo la conclusione di Ricci C'è il gol Il gol di Ricci Subito dopo 10 secondi Leibar e segna Vediamo Pizzo Ancora Albini Vediamo Albini Il tiro C'è il gol Il gol di Albini Prima seraterale Albini La mette in mezzo C'è il gol Il gol di Rapidi Lancio lungo per Albini Che mette giù il pallone Caldoro Rapidi Ancora Albini Prova il tiro Il gol Goal Goal L'asso Di Albini Leibar Deve giocare Un uomo in meno Perché Franciaglia E' partito E' andato via Attenzione Il gol Goal L'asso Di Martelloni Vediamo Ivan Castile Ma perde pala Vediamo Albini Cerca il numero Chiude Ivan Vediamo Rapidi E c'è il gol Il gol di Rapidi Facile facile A porta scornita Vediamo Albini Passa La mette in mezzo Caldoro lo fa Caldoro lo fa Ricci Avanza Cerca il numero Il tiro C'è il gol Grandissimo Il gol di Simone Ricci Allarga per Caldoro Attenzione Caldoro Il tiro Il gol Il gol di Caldoro Il gol di Caldoro Belloni Rapidi A spazio Vediamo La mette in mezzo Albini Il tiro C'è il gol Il gol di Albini Il pallone che passa Sotto il piede di Ivan Ancora una volta Si ricambia Uomo Sky Per società Albini Attenzione Ricci Da lunghissima distanza E la mette in mezzo E la mette in mezzo Grazie a tutti